Va bene, mi vado va, mi zapperei, non c'è manco la reggia, va bene, va bene, non c'è manco la reggina Però perché c'ho la mongolfiera porca vacca? E abu, un, due, tre, quattro Saluti a tutti, tutti, un, due, tre, quattro Aone, e a sto punto sai che fa? Ti è brutto il remoto qui? Un, due Madonna mia, stava per cadere anche il piccione, vabbò, schieriamo l'attacco Vai con l'offensiva, vai con l'offensiva ragazzi Un, due, tre, un, due, tre, un, due, tre, quattro, cinque Ok, ok, un, due, tre, un, due, tre, un, due, tre No, non fariamo il water ball Ok ragazzi, ci siamo La macchina che faccio non la voglio mettere a sto punto Non la metto, metto soltanto queste truppe, le metto Le metto Ragazzi andate prolificate Avanti popolo Alla riscossa Tu, ti metto pure furietta Muovetevi gente pazza folle Schizzati Avanti Ragazzi sta per arrivare Per la protezione del World Attenzione Muro del World Attenzione Sì, queste bombe non ci avendo mai Madonna mia, questo sta succedendo È un devasto Una devastazione Sai cosa faccio adesso? Mette pure l'abilità del Regen Mette ancora qui Mamma mia Ragazzi Che cosa è successo in questo lato qui? È festa Oh, gli invitati per la festa di AC AC stanno venendo eh Stanno venendo tutti Apri la porta al simbramento Si vola Mi vuoi usare anche l'abilità della Vagina Della Regina E qui me la swag La metto centrale Eh sì Andato Andato Tutututu Cento per cento Grandi successi R.A.D.S.E. R.A.D.S.E.